Ad Agrigento a Pasqua in via Atenea quasi tutti i negozi chiusi. L'ABBA, l'associazione Bed and Breakfast di Agrigento, afferma: quanto accaduto mortifica la città. In proposito ascoltiamo il presidente dell'ABBA, Carmelo Cantone. Come ABBA avevamo già chiaramente manifestato pubblicamente il nostro disappunto lo scorso Ferragosto, quando assistemmo impotenti alla chiusura dei negozi della centralissima via Atenea, il salotto buono della città, proprio in un giorno di grande afflusso turistico. Già allora riportammo le numerose lamentele ricevute dai nostri ospiti per essersi ritrovati in piena festa a vivere in una città fantasma. Si sentivano quasi truffati da noi. Noi gli avevamo promesso una città viva, come tutti i centri città, e invece sono stati costretti ad aspettare con molta noia l'ora di cena, andare a letto e fuggire di corsa l'indomani mattina verso altre mete. Pertanto, ancora una volta amareggiati e perplessi, ci domandiamo come è possibile fare impresa turistica ad Agrigento quando noi B&B, senza sostegno alcuno, presentiamo e proponiamo degli itinerari, creiamo offerte vantaggiose per invitare i potenziali ospiti a permanere 1 o 2 giorni in più nella più bella città dei mortali e poi li vediamo vagare attoniti nel deserto della via principale. Come possiamo rispondere alla loro evidente delusione? Come non si comprende che la città turistica si valuta anche dai servizi che offre? Tranne qualche raro caso, tutti gli esercizi chiusi, in una sola parola, desolazione. E non consentiamo neanche che si affermi il concetto che ognuno a casa propria può fare quello che gli pare, perché come tutti, anche l'esercente della via Atenea fa parte della comunità cittadina e deve, anche nel suo interesse, responsabilmente contribuire all'immagine di Agrigento, soprattutto per il fatto che il suo esercizio insiste sulla via principale. E allora, per concludere positivamente, un invito a tutti gli esercenti della via Atenea, ripeto, anche nel loro interesse. Li invitiamo ad adeguarsi ai piccoli e positivi cambiamenti che sta vivendo la nostra città e dei quali loro stessi si accorgono. Oggi più che mai occorre fare rete tutti insieme affinché a questo ulteriore colpo all'immagine della città non ne seguano altri.